DIVINO Sono incapace di controllarvi Vandate a ridare Ogni mio progetto va sempre oltre il limite delle mie forze Non merito queste creature Sono un vecchio mostro Mostro? Te sei soltanto un vigliacco Te la gente la disprezzi Tu non hai mai parlato bene di nessuno Tutta questa bellezza Per i puttanieri, tiranni e assassini Volevo trovare Dio Ma ho trovato soltanto l'uomo Credevo di andare verso Dio come hai fatto tu Ma in realtà me ne allontanavo Sempre di più Ma in realtà mi non hai fatto tu Grazie a tutti.